sono entrato nel mondo del vino tramite inizialmente tradizioni di famiglia, perché di famiglia abbiamo sempre avuto dei vigneti in Gallura. Li ho vissuti da piccolo con le classiche vendemmie, quando eri ragazzino che ti piaceva andare a fare la vendemmia, in quei fasi là. Alla fine del liceo ho deciso di intraprendere gli studi universitari di agraria, in specifico in viticoltura e enologia a Pisa. Là devo ammettere che sono entrato veramente in contatto col mondo del vino, ho iniziato a amarlo realmente all'università e da là ho continuato non solo a studiare ma anche a conoscere i territori, perché conoscere i territori è fondamentale. La Toscana è la patria, insieme al Piemonte, diciamo, i territori più vocati e più conosciuti del mondo del vino, e là ho visto realtà veramente importanti. Finito il corso di università, nel frattempo durante l'università ho fatto 2 tirocini presso un'azienda sarda qua in Gallura. Ho imparato a conoscere il mondo del vino all'interno di una cantina che è totalmente diverso da quello che spesso si trova sui libri, perché la parte tecnica ti serve per capire come funziona, però quando si entra in cantina, soprattutto in una cooperativa all'inizio, e si lavora con un materiale, con un prodotto che cresce, si sviluppa all'esterno, devi tener conto di tutte le condizioni atmosferiche. Ogni anno il clima cambia, piove, non piove, grandinate, gelate, dunque ci sono variabili molto importanti. Là è stato un bel percorso formativo sia con i tirocini. Subito dopo l'università ho iniziato per fortuna a lavorare immediatamente, sempre all'interno di questa cooperativa. Mi ha permesso di crescere per 6 o 7 anni all'interno, vedendo molte caratteristiche delle vigne, molte caratteristiche dei vitigni. Ho continuato a viaggiare per conoscere altri territori, quando c'era l'occasione, dalla Francia alla Spagna, al Portogallo, tutta l'Italia. Mi è sempre piaciuto confrontarmi, perché ritengo che il confronto sia essenziale in tutti i lavori, nel mio ancora di più. Faccio un esempio, perché quando si degusta un vino uno può dire l'ho fatto io, fa il miglior vino al mondo. Non è così, purtroppo. Dunque bisogna capire con chi si confronta, capire le difficoltà, le realtà e i mercati che le aziende seguono. Durante questa esperienza lavorativa da dipendente, diciamo, ho conosciuto anche a livello mercato, a livello di mercato, vari mercati sia Horeca che GDO, e questo mi ha permesso di intraprendere la mia carriera da libero professionista e da consulente. Mi ha dato una grossa mano conoscere sia il reparto commerciale, perché non tanto perché devi andare a vendere, perché l'enologo non è chi deve andare a vendere, ma capire che vini devi fare per aiutare l'azienda con cui collabori a trovare il canale giusto, a fermarsi in quel canale e soprattutto rimanerci, è essenziale. Quando un'azienda mi contatta, la prima cosa che chiedo è di visitare l'azienda, visitare i vigneti, per capire soprattutto il territorio cosa può dare. Non solo per vedere se può dare tanto o può dare poco, se quei territori e quei vigneti, e soprattutto la struttura della cantina, sono idonei all'idea che ha il proprietario dell'azienda. Perché se il proprietario dell'azienda mi chiede un obiettivo enologico che quel territorio non può dare, è più complicato. Invece già inquadrare bene gli obiettivi dell'azienda, gli obiettivi commerciali, quello che la terra ci può dare, questo è essenziale. Trovato questo mix, diciamo, di primi passi che devono andare parallelo, il lavoro dell'enologo è quello di dare una consulenza sull'epoca vendemmiale, sulla gestione del vigneto, che io ritengo che sia opportuno affiancare sempre con un agronomo, perché l'enologo, bravo o non bravo che sia, quello che può fare è quello di proteggere quello che la terra ci ha dato. Dunque se in cantina ci arriva un'uva di un certo valore, l'enologo può solo distruggerlo alla fine, invece deve essere bravo a portare in bottiglia il più possibile di quello che la natura ci ha dato. Quando naturalmente in vigneto ci sono delle problematiche, o per troppa produzione, o per scarsa produzione, o per dei trattamenti non seguiti alla lettera, spesso questi obiettivi sono difficili da ottenere. Fatto questo, si segue un processo di vinificazione in primis e di affinamento dopo, in base alla tipologia di vino che dobbiamo fare. Se dobbiamo fare un vino fresco, dunque avremo un processo molto più veloce, dunque
nell'anno successivo si andrà quasi sicuramente in bottiglia. Se abbiamo dei vini che devono fare degli affinamenti più o meno brevi, là dobbiamo vedere quanto vogliamo affinarlo, quali caratteristiche vogliamo ottenere dall'affinamento e quali vogliamo mantenere dalla vinificazione, perché sugli aromi dei vini noi abbiamo solitamente gli aromi primari, che sono quelli che vengono dati dalla prima fase di fermentazione, dunque sono aromi molto freschi, fruttati, frutta esotica, dipende se andiamo su bianchi oppure su rossi, una frutta rossa molto importante al naso, con una struttura più o meno importante in bocca, se vogliamo mantenere i vini freschi con gli aromi primari. Quando andremo a affinare si arriva agli aromi secondari e agli aromi terziari, che sono quelli che sono dati dall'affinamento, che siano bianchi o che siano rossi. Affinamento ormai principalmente i bianchi vengono affinati, almeno in Sardegna, in acciaio, piccole porzioni in legno. Sui rossi abbiamo affinamenti che si stanno sviluppando molto, sta ritornando di moda molto il cemento, che è un materiale che prima veniva utilizzato in maniera forse eccessiva, ma con tecnologie di cemento un pochino, diciamo, antiquate in questo momento, ma ora con le nuove tecnologie si arriva ad avere un obiettivo enologico molto importante col cemento. Faccio un esempio: l'acciaio è un materiale inerte, dunque non c'è scambio con l'esterno, non deve esserci in determinate tipologie di vino, dunque c'è un'evoluzione molto più lenta ed è ottimo per i vini bianchi di annata o anche per i vini d'annata in generale. Sul cemento invece c'è un contatto parziale con la parte esterna, dunque c'è uno scambio di ossigeno tra l'esterno e l'interno, questo aiuta a sviluppare la parte fenologica del vino, aiuta a evolversi più velocemente senza avere un effetto organolettico dato dal materiale. Sull'affinamento in legno invece c'è uno scambio importante con l'esterno, dunque l'ossigeno che entra all'interno dei pori del legno e il materiale legno dona delle caratteristiche organolettiche più o meno importanti al nostro prodotto. Bisogna essere bravi a non coprire troppo le caratteristiche del territorio, perché se no andiamo a internazionalizzarci troppo e non lo vedo un obiettivo importante soprattutto nel nostro territorio, visto che siamo una piccola isola con pochi prodotti, che non possiamo confrontarci a livello economico con le grandi aziende non solo italiane ma anche del resto del mondo. Abbiamo dei costi nettamente superiori sia in vigna ma anche con le produzioni. Ci sono regioni che producono 5-6 volte quello che noi produciamo in un ettaro di vigna. Dunque dobbiamo cercare di ottenere il miglior rapporto territorio-qualità per presentarci sui mercati con quello che abbiamo. La fermentazione è importantissima, perché se sbagliamo la fermentazione sbagliamo tutto il processo che c'è dopo e dunque è più difficile recuperare. Sulla parte di affinamento invece è una parte molto importante per vedere quello che possiamo portare in bottiglia. La preparazione del preimbottigliamento è essenziale per la stabilizzazione dei vini a livello proteico e tartarico, per evitare che ci siano dei residui o delle impurità all'interno della bottiglia, che spesso vengono viste tipo le precipitazioni tartariche, che ora di meno, però ci sono stati periodi che si trovavano spesso, a volte le troviamo sui grandi rossi d'affinamento, che ci sono dei residui sul fondo della bottiglia. Quello non dà nessun problema organolettico, è naturalmente brutto visivamente, e per il mercato che ci sono ora bisognerebbe evitare, almeno sui vini di pronta beva, che questo avvenga. Dunque le stabilizzazioni chimiche all'interno del vino, la fase di imbottigliamento essenziale con le nuove tecnologie, ormai siamo arrivati a livelli veramente importanti anche a livello di inertizzare la bottiglia, evitare la presenza di ossigeno all'interno, e la fase dell'imbottigliamento è anche importante in visione di quanto riteniamo che il vino debba rimanere in bottiglia. Innovare non è importantissimo ma è essenziale, perché innovare vuol dire migliorare il nostro lavoro, lavorare meno e meglio. Che lavorare meno non deve essere visto in modo negativo, dobbiamo toglierci dalla testa l'idea che lavorare è spaccarsi la schiena, sudare. Non è così, perché anche in agricoltura ci sono delle tecnologie a impatto quasi zero, diciamo, anche a livello ecologico, perché questo è molto importante in questo momento, in questa fase qua. Innovare è importante, la Sardegna per fortuna si è innovata, ha avuto un'innovazione importante in questi ultimi anni,
anche grazie ai tecnici che stanno lavorando bene nell'isola. Abbiamo iniziato a vedere quello che c'è fuori dall'isola e stiamo cercando di seguire i passi degli altri. L'innovazione è importante soprattutto in vigna ora, perché ci sono grandi innovazioni che ci permettono di ottenere dei prodotti sani, naturali, che ci permetteranno in futuro di avere anche dei grandi vini. Questa innovazione in vigna si è iniziata da diversi anni. Io faccio per esempio anche mio nonno, per parlare di me, in vigna non si facevano trattamenti, erano tutti prodotti malsani che non erano utili per la salute, si vendemmiava sempre quel giorno, il 15 ottobre noi dovevamo vendemmiare. No, non è così ora, anche con l'avvento del biologico, che ormai è una tecnologia che sta invadendo il mercato alimentare. Ci sono le possibilità di farlo, soprattutto in Sardegna, perché io ritengo che in Sardegna è una delle regioni dove il biologico funziona nel modo migliore rispetto anche a altre regioni che hanno produzioni più ampie, però fanno lo stesso biologico. Noi con la nostra posizione in mezzo al Mediterraneo, con i venti e con il nostro clima, ci aiuta tantissimo a seguire il biologico. L'innovazione anche in cantina c'è stata assolutamente. Ricordiamo che fino a 20 anni fa, 30 anni fa, in Sardegna erano presenti pochissime cantine. Noi produciamolo dallo 0,8 all'1%, qualche anno l'1,3% della produzione italiana. Dunque, se andiamo a livello globale, siamo una goccia in mezzo al mare. Però con l'avvento delle nuove cantine, anche i piccoli produttori che sono passati da altri settori, diciamo, lavorativi, si sono immersi nel mondo dell'enologia, sicuramente hanno dato una grossa impronta, un grosso aumento a livello tecnologico nelle aziende, e così di conseguenza tutti, per rimanere al passo, si sono uniti. Tecnologie che probabilmente sono state... partiamo che il mercato italiano è quello che ha portato le tecnologie meccaniche, diciamo, delle cantine in giro per il mondo. Dunque non è che dobbiamo dire che la California è più avanti di noi, usano le nostre tecnologie. Naturalmente con i loro numeri e con le loro idee di mercato hanno sviluppato prima e sono potuti portare avanti sulle tecnologie. Ora sia in Sardegna ma anche in Italia si sta andando molto avanti. Lavorare in Sardegna ci sono delle criticità, come in tutti i settori naturalmente, molto la collaborazione, la comunicazione, la difficoltà di riuscire a fare gruppo, che io vedo purtroppo ci sono alcuni territori che ancora non riescono a fare gruppo, e invece con le loro qualità, quello che hanno nei loro territori, fare gruppo sarebbe fondamentale per dare veramente un salto di qualità, per avere un salto di qualità alle loro aziende. Lavorare in Sardegna o fuori sono due mondi un po' diversi per l'impatto, non a livello tecnologico sui territori, perché ognuno è diverso, ma a volte anche la mentalità. Dipende se hai dei grandi imprenditori alle spalle, dunque quello hanno già delle mentalità diverse. In Sardegna ci sono assolutamente delle aziende che sono a livello di quelle extraregionali o addirittura più importanti e lavorano in modo più opportuno. Però dobbiamo prendere esempio da alcune realtà, facciamo l'esempio anche dalla Puglia, faccio un esempio sempre mio personale. Io avevo degli amici in Puglia, dei colleghi universitari, dove l'uva veniva sottopagata in maniera spropositata fino a 10-15 anni fa, e mi confrontavo con i prezzi delle uve che c'erano qua in Sardegna all'epoca dell'università. Ora hanno avuto nel giro di 10-15 anni una controtendenza, ora hanno fatto uno sviluppo economico commerciale importantissimo, ci sono state 3 o 4 realtà importanti che hanno dato veramente valore al territorio, e ora hanno delle uve che vengono pagate più di quelle che vengono pagate qua in Sardegna. Dunque non è differenziare i territori, è come riusciamo a gestirli, secondo me. Io la immagino che continuerà a fare grandi salti di qualità, e spero che sia vero, che quello che riusciremo a fermarci come una realtà, una regione produttivamente, tra virgolette, minore, ma con un livello qualitativo molto elevato, perché veramente negli ultimi anni, sia con i
imprenditori del territorio, ma anche di fuori, si sta cercando veramente l'eccellenza nella qualità. Non abbiamo i numeri per competere sulle grandi produzioni, ma questo non è importante secondo me, perché è inutile fare 5 milioni di bottiglie e guadagnare tra virgolette un centesimo, dove hai una varietà, molte problematiche dopo a vendere i vini. Ma fare poche bottiglie ma di altissima qualità è importantissimo, essendo un'isola secondo me ancora di più, e secondo me ci riusciremo, forse anche prima.